Quanti ricordano Adenoid Hinkel, dittatore della Tomania, mentre danzava e sognava col mappamondo che gli scoppia fra le mani? Oppure Bonito Napoloni, presidente della Battaglia, o il toccante e spiazzante discorso finale all'umanità. Ci riferiamo naturalmente a quel capolavoro della storia del cinema che è Il Grande Dittatore, mirabile ed esilarante parodia del nazismo e di ogni tirannia che Charlie Chaplin realizzò genialmente già nel 1940. Ora l'epico film rivive attraverso l'adattamento teatrale portato in scena al Teatro Eliseo di Roma dalla coppia Tosca-Venturiello, capace di risvegliare la memoria con un sorriso che non significa oblio. A secchi del sono. Mia nonna mi diceva sempre che bisognava sempre sorridere, perché comunque se tu sorridi intorno a te si crea un alone di positività e quindi qualcosa succede. Mia nonna diceva sempre: sorridi e qualcosa succede. Invece il gramelò sul quale ti sei dovuto cimentare? Sì, ho attinto un po' da quella che è la mia storia personale. Io sono meridionale e c'ho dentro di me una serie di dialetti del sud. Liberty Schnegel! Libertà di parola! Muorchi stramurchi! Non è mai esistita! Heila!